SIGLA Ora sai quelle volte che ti svegliamo la mattina che ho fatto un sogno che ti pare vero, vero, vero? Beh? Attenzione. Attenzione, com'è fatta? Io per un costo fisso sarai disposto a tutto. Lo sapevo. Sei perfetto. Vieni. C'è da svuotare un hangar! Ci sei saputo a tutto. Le faremo sapere.